Ci sono 4 squadre a punteggio pieno dopo 3 giornate in Serie A. Di rimonta ai successi targati L84 Torino e Roma contro le Campane, Sala Consilina e Benevento. La Feldi Eboli sbanca anche a Cireale, basta un gol di Ugherani per battere i campioni d'Italia. Successo esterno anche delle Cositi nello scontro diretto a Padova. Il Napoli deve rimontare 2 gol al Pesaro per conquistare 3 punti nella ripresa Griffati-Pellegrino. Primo squillo della Sandro Abate Avellino sul Pomezia. Primo successo stagionale anche dell'Active Network. Ancora un pari interno per il Manfredonia, questa volta contro la Cane. In classifica Roma 1927, Feldi Eboli e Così Genzano e 84 Torino 9 punti, Napoli Futsal e Vinum Italy Petrarca 6 punti, Meta Catania Bricositi 4 con la Came Treviso, Active Network 3 con la Sandro Abate, Sala Consilina e Pomezia, a 2 il Vitulano Manfredonia, a 0 punti Benevento, Pesaro e Cosenza. Nel prossimo turno queste le sfide in programma: i Così Genzano Roma, Sala Consilina Napoli Futsal, Ital Service Pesaro Meta Catania, GG Teamwear Benevento Active Network, Feldi Eboli Vitulano Dragstore Manfredonia, Sandro Abate Vinum Italy Petrarca, Pirossigeno Cosenza Came Treviso, Pomezia L84. Il movimento di De Crescenzo, il pallone per Arbonio, dimenticato al centro dell'area di rigore dalla Roma, la sblocca il Benevento. Marcellinho, circa 40 secondi ancora di superiorità numerica per la Roma. Fortino con la punta del piede sinistro incrocia sul secondo palo e la Roma impatta. Duci, Marcellinho, Dimas, un paio di solate, se ne va Dimas, la mette per Fortino, ha ribaltato il campo in un amen la Roma. Pallone dentro per Fortino, premiato da Avellino, tripletta di Rodolfo Fortino e la Roma è avanti 3-1. Genio di ritorno per Dimas che riesce a trovare Avellino, che va da Ercolessi, extra pass di Avellino che sforna un altro assist, stavolta per Marco Ercolessi. Game, set and match per la Roma. Vola in aria Giovanni Pulvirenti, non c'è nulla per l'arbitro. Selucio dall'altra parte, Arillo lo molla, pallone dentro, Ugherani e la Feldi Eboli avanti, il gol di Ugherani, improvvisamente la ripartenza perfetta per il gol della Feldi Eboli, 1-0. Adesso Micheletto, doppia finta, prova ad andare sul sinistro, c'è la palla per De Oliveira che trova la conclusione, trova il gol, lo spazio giusto per portare in vantaggio l'Ecco City Futsal Genzano di numero 11, scusatemi, De Oliveira vicino alla doppietta che arriva adesso, lasciato libero in area di rigore. Ancora Luca Cell, 2007, gran giocata! Il palo! E in classe 2007 Davide Luca Cell segna ed è 2-1. Messa laterale, Mancuso si accentra, però la conclusione e c'è la rete di Mancuso che spegne subito l'entusiasmo della QN Arena del Vinum Italy Petrarca. Fa 3-1 Mancuso. Palla centrale, Igor si gira, scarico, Vidal con spazio, Vidal! Ha segnato il Sala, ha segnato Pablo, El Conejo Vidal, si prova a scasare, sempre Cuzzolino, calcia, ancora Fiusa, poi Rescia! Ha segnato l'L84, ha segnato Maxi Rescia, Siqueira Osico. In verticale per la corsa di Siqueira che mangia il rimpallo, ha segnato l'L84, ha segnato Lucas Siqueira. Pallone in verticale per la corsa di Fortini che passa davanti a Diaz, Fortini vince il rimpallo, scarico per Raguso, ha segnato l'L84, ha segnato Mattia Raguso. Barrichello danza sul posto contro Gabriel, sfida a viso aperto, passa benissimo, Barrichello, chapeau, 1-0 Ital Service Pesaro dopo 3 minuti e spiccioli.
ancora Barrichello nella sua zona preferita, in fascia, punta, rientra, si accentra, mamma mia, 1-2 mortifero di Mateusz Barrichello, uno più bello dell'altro, questa è la sua Gioconda. Posizione interessante per il Napoli, taglio di Duarte sul secondo palo, la palla invece arriva a Umberto Caruso, it's Caruso time, 2-1, il Napoli si rimette in partita. Signo, Bolo in buca, Caruso sponda, arriva Bolo! Bolo è tornato con un sinistro terrificante, ha pareggiato il Napoli. Alza la testa, cerca Pelesigno, deviazione, l'ha toccata, ha bucato Galliani, spizzata decisiva, il Napoli avanti a 3:40 dalla fine, ha segnato Pelesigno. Frenata di Pelesigno, chiama palla a Bolo, Pelesigno preferisce tenerla, attaccato da Wittig, bel lavoro, Pelesigno, si è acceso e non si gira più, doppietta in un omen, spallata la partita del Napoli. Poi Tomeia, pressione di Salas, arriva Borruto per chiuderla, Borruto, l'autorete di Wittig, la parata di Bellobuono, poi arriva Borruto a porta vuota, Titi, il Cobra, Borruto, game, set match, ha vinto il Napoli. E Mauro Canal che fa il suo esordio davanti al pubblico di casa, rubando il pallone con la punta, la mette dentro. Mauro Canal al primo pallone toccato sblocca il risultato, 1-0 Manfredonia. Ancora Alex e c'è l'incredibile autogol di Dovara. Il tentativo e arriva la rete di Giappa Vieira, velocissimo il calcio d'angolo battuto da Di Guida. Belloni prova a servire Canal, sbaglia Belloni, contropiede Sacon, Mateusz Sacon, il gol dell'ex, quello del 3-1. Lazio dentro Gaetano Musumeci, subito servito, mette giù il pallone il siciliano, vede da farsi, arriva su porta Andrea Ferreira, Canal di prima intenzione, che gol di Mauro Canal, bella giocata per Canal, Musumeci ancora per Canal e la palla termina in gol, che giocata del Manfredonia, e Mauro Canal non ne sbaglia una oggi, che non entra in rete, Giappa Vieira, palla in mezzo, attenzione, Sacon invece la mette dentro. Canal per Gelve, palla verso Musumeci, Gaetano Musumeci si coordina benissimo in profondità per Sacon che ha spazio e la mette dentro. Giornata di grazia per Sacon, arriva la tripletta personale con Ugas alla meglio Pezzin che poi scarica verso Murgo, palla in mezzo, Gelve, Darius Gelve si accentra, carica il mancino e mette dentro la rete del 5-5. Fisico, duello tra giganti, palla dentro, la palla chi? Buon interno c'è, Kenji, 1-0 per la Sandro Abate. Che scherzano, Kenji, supera il portiere, Kenji 2-0. È tutto solo qui Aubo, oggi a Dudu il blocco, Comezza gioca bene col portiere in movimento, poi la palla dentro e c'è il gol di Thierry Henry dalla porta, Thierry Henry 3-0. Riccardo Berti per i viterbesi e 2-3 anni fa, intanto Curri porta in vantaggio l'Active Network contro Caverzani, Achillelli spalla alla porta, pallone per Titon, Marchio la conclusione e arriva il pareggio di Titon, pallone in mezzo, la medica, Giacomo, la medica fa 2-1, bravo Cesaroni a rubargli il pallone, Lepadatu, pallone in mezzo, la medica, doppietta, Cabeza, pallone per Felippinho, Cabeza
3-2, grande azione, Felipinho Cabeza del Ferraro, lanciò lungo Cabeza e arriva il 3-3. Protesta platealmente il tecnico della Pirossigeno Cosenza, Hamza, Bloch, la conclusione, Mattias Bloch, primo gol stagionale. 9 Restaino proveniente dalla Feldieboli, Cesaroni, Bloch, Cesaroni, la conclusione e questo è un gol pazzesco. Che è vero che in fase offensiva tanto Davi, la porta è vuota, Davi e fa 6-3.